Il testo della canzone di Albano intitolata, Di rose e di spine, descrive il loro amore. La canzone dice, Esisti tu, nei miei pensieri, un sole eterno che mai più tramonterà. Sicuramente il testo, con le sue parole profonde e significative riesce a commuovere chi la ascolta. La musica ha una tonalità malinconica e le parole descrivono un amore indimenticabile, di quelli fatti di rose e di spine. Le spine rappresentano i problemi e i dissapori. Le rose le gioie e il sentimento. I fans del duo Canoro, sono rimasti molto colpiti da questa parte che sembra descrivere l'amore di Albano nei confronti di Romina Power. Un'altra vita non mi basterà a cento grave per dirti tutto ciò che sento dentro M, e brucerà questo mio fuoco che nessuno spegnerà Io ti amo sempre più di questo amore senza fine di rose, di spine. Albano ha recentemente confessato. Io non ho interrotto il legame con Romina. È lei che ha deciso di andarsene. Oggi Albano e Romina appaiono nuovamente felici e sorridenti, ma il passato non è stato rose e fiori. Dissapori, rancore e incomprensioni li hanno separati nel peggior dei modi. Poi ci fu l'incontro, sul palco russo, che ha sciolto il ghiaccio, portandoli nuovamente ad essere la coppia amata da tutti. Vi alleghiamo un bellissimo video della canzone, di rose e di spine, impreziosita da immagini miste della storia di vita di Albano Romina Power. Albano. Io ero convinto che la mia storia con Romina fosse definitivamente chiusa. Ma il destino ha voluto giocare un po'. Grazie a Dio cantando di nuovo insieme abbiamo recuperato la gioia di stare sul palco. Con Romina mi diverto un sacco. Lei è pur sempre la madre dei miei primi quattro figli. Ancora oggi non so darmi ancora una spiegazione a quello che è accaduto tra noi anni fa. Quando il destino si mette contro di te, tu puoi solo aspettare che cambino le cose, e così è stato.